Ecco un breve brano da Trampolino. All'improvviso non respiro bene, mi manca l'aria, devo fare qualcosa. Prendo una sedia, ci salgo su e mi allungo fino ad aprire la finestra. Inspiro forte, ma non mi basta, mi aggrappo, spingo con i piedi. Con la forza delle braccia mi sono sul tetto, mi rendo conto di quello che ho appena fatto e provo paura. Le mie azioni non sembrano appartenermi, mi appiattisco e mi tengo con forza ai coppi, mentre mi giro sulla schiena, la luna da qui sembra più grande, come se mi fossi avvicinato chissà quanto. E poi vedo i tetti di tutto il paese, vecchi casi addossate le une alle altre che si sorreggono a vicenda, luci pulsanti di schermi accesi, non solo mattoni e calce, c'è altro che non riesco a definire in questo agglomerato, qualcosa di vivo che non riguarda le persone che ci stanno dentro. Lentamente mi alzo in piedi, aria dentro, aria fuori, muovo qualche passo, ascoltando i coppi scricchiolare. Cammino verso un grosso gomignolo, incrostato di muschio, ci giro intorno, cercando di non scivolare. Invece di vivere sugli alberi, come il barone rampante di Calvino, io potrei restare per sempre sui tetti di questo paese, dormire dietro i cammini accesi, farmi importare il cibo e non andare mai più al lavoro. Magari. Grazie. Applausi.